Musica Non si senti? Ma è stoso direi Non si senti? Non si senti? Non si senti? Non è soltavoce Io non ho mandato dentro le momenti Grande No, che pitta, non lo sluppi C'è il meglio Non si senti? Oggi un sacco A forte C'è un mio? Buongiorno Si, è un mio Non si senti? Buongiorno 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 Lo abbiamo detto tutti No Leo, sei poi? Leo Ma dove è il campo? Venga Vieni, vieni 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 È troppo piccino Ragazzi Ma com'è piccino? È troppo stretto Stretto così Infatti i bambini c'è andato Fanno giocare a nove e poi fanno i campini Vieni Vieni Vabbè comunque c'è anche il critico Ma fa il regolamento Ma c'è anche il Zara, c'è anche il critico Ma papi te ne fai lui Le fai lui Ma tutta, tutta Bravo Oh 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 Grazie. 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 No, è nostra. E' la figa lui. E' la figa lui. E' la figa lui. E' la figa lui. Non voglio. Non c'ho. La pecco. Vai dammi, vai dammi, vado un rischiare! Grazie a tutti! Grazie a tutti. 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 Vai. Prova, prova, prova. Grazie a tutti. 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 dai sopretti su affischiato affischiato mattia al secondo ora sono fischiato affischiato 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 fischiato ma sicuramente c'è un minimo e un massimo ma sicuramente c'è un passaggio esterno anche tanto qua fuori Andiamo, andiamo! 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 Andiamo! Andiamo, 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 andiamo! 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 Andiamo, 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 andiamo! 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 Andiamo, andiamo! Andiamo! Andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! Andiamo! Andiamo, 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 andiamo! Andiamo!